Amare la moda, ma interpretarla con il proprio stile. Amare le cose belle, anche se non sono di moda. Amare prima la comodità, poi la moda. Amare come ci si veste, perché ci fa sentire bene. Amare i nostri vestiti, perché assomigliano a noi. Amare la vita e godersela, ma con saggezza. Amare la vita attiva, ma sapersi anche rilassare. Amare la natura e ricordarsi che non si è soli. Amare essere diversi, ma rispettare gli altri. Amare le novità, perché siamo curiosi. Amare la spontaneità in te e negli altri. Amare la natura e洲 Grazie a tutti.